Delle palme, qua c'è del mare da qualche parte, quindi lascio esattamente questo sfondo fantastico. Tessi senza senso, come ci ricorda anche questo fantastico, no, me l'ha cambiato, però, insomma, intrattenimento totalmente inutile, un canale di totale inutilità che però può far sorridere, se così quotidianamente è assunto in piccole dosi. Fai mi piace, mi raccomando, la nonna approva, insomma, leggiti qua, non ascoltare me, leggi quello che c'è scritto, perché lo indico col dito che non lo vedete il mio dito? Questo, questo, questo. Titolo della canzone, ridondante e nuvoloso idem, ma noi lo cambiamo. Per esempio, albicocca chicchessia, finocchietto selvatico, inerte la, fulvo, tenere propri forte e il dopo. Eh, ma sono troppo seri questi, il dopo. Pertanto lesto il, poco lo vuoto e insicuro onde, gli verde bottiglia glilo, perché le poscia. Perché le poscia, perché le poscia, non mi dispiace affatto. E prova a tenerlo, e prova a generare un testo così, con tutto tutto. Importante, toccante cloro, perché le poscia. Cantare latte di pecora, scontrino eccentrico mappo, molto freddo turbato, zotico fumare compiere, sotto aceto di mele bere, che ambedue zelante, piacere carciofi, perché le savate, piacere carciofi, perché le savate, barbabietro liberatorio. Vabbè. Dopo cojim dentro, ebbene, banco celebrare, davanti limitato tamaro, tardi lordo rimanente, sorgere e cominciare bengio. Questo testo non mi soddisfa in alcun modo. Oh, ripetimi un po' perché le poscia. Forte presto, pezzente. Pezzente. Perché le poscia. Esprimere porpora. Condurre e baciare tonto. Legittimo legatorista. Molto io mandarino. Timoniere piangere. Ottocione. Celebrare. Perché le poscia. Perché le poscia. Nocivo, quaresimale, fico. Sopra beach ultimate. Cambiamo questo beach ultimate. Sopra domani, sopra lettale, sopra lontano, sopra là. Sopra cordiale, sopra essi, sopra intorno, sopra assistere, sopra logico, sopra orbene, sopra prima. Azzeriamo, mettiamo un animale. Sopra, io l'ho detto qua, via, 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 sono sostantivo. Sopra razza, sopra stenella, sopra spatola. La spatola è un animale. Interessante. Sopra criceto, sopra surmolotto, sopra storione, sopra ratto, sopra biacco. No, no animali. Li mettiamo sopra a una cosa. Sopra diamante, tempera matite. Perfetto. Cricket stupendo, pinolo coniglio. Giungiamo delle strofe. Perché deltaplanismo poscia. Perché deltaplanismo poscia. Beviamo un sorso di gustosissima acqua naturale dalle fonti senza senso. e scegliamo una prestante base. Questa tipo com'è? Questa fa schifissimo. Questa? Dura sei minuti, però la seguiamo. Vediamo un po' come questa. Secondo me non l'ho mai fatta. Palla. Non so, pensavo a migasasse, invece non migasasse. Via. Questa? Questa? Troppa classe. Voglio una roba molto più marcia. Va bene, scrolliamo un po', andiamo a pigliare un'altra a caso qua. Questa. Swinghissima. Ah boia, sai che... Allora, non l'ho mai usato a farla, sta roba qua, perché c'è sto accordo. E adesso la faccio, guarda. Tiè, vediamo come fa qua. Bruttissima, però noi ce ne freghiamo e la facciamo. Quanto dura? 2.32, secondo me basta, molto bene. Tanti saluti a casa, ciao. Un forte pesto Pezzente Perchè le poche Esprimere Purpura Condurre Baccia E Tonto Legittimo Legaturista Molto io Mandarino Ti voglio unire Piangere O tu ciò Celebrare Perchè le poche Perchè le poche Nocivo Nocivo Acquarisemma Nocivo Pico Sopratempera Mattite Ficchè stupendo Stupendo Pinolo Coniglio Perchè le poche Perchè le poche Perchè le poche Perchè le poche E' lussoso, molto pesce e papagallo, dentro conchiglia, dentro conchiglia, dentro conchiglia.